E quindi, ragazzi, è questo. Il debito scende se gli italiani lavorano. Lo spread da 290. Adesso il PD dice che gli italiani hanno votato male. Pensa un po'. Pensa, italiani, che birbantelli che siete. Siete diventati tutto ad un tratto fascisti, razzisti, egoisti, nazisti, populisti, squadristi, sovranisti e fate aumentare lo spread. Lo spread aumenta perché c'è qualcuno che ha convenienza a che l'Italia e il governo italiano siano vincolati a regole vecchie che tengono il Paese sotto scacco della precarietà, della disoccupazione, dell'ansia, della paura. Apriamo le porte dell'Europa. Una grande conferenza intergovernativa sul futuro dei nostri figli, sul ruolo della Banca Centrale Europea, sulla garanzia del debito, sulla crescita e sulla possibilità di investire.